Salve a tutti amici di Angolo Nerazzurro, buon fine settimana, bentornati sul canale. Torniamo a parlare di Inter e di calciomercato perché ci sono degli sviluppi nella situazione Bastoni-Barcellona, sviluppi confermati anche dal giornalista Fabrizio Romano, quindi insomma firma autorevole del calciomercato. E contestualmente iniziano ad uscire i primi nomi relativi a quello che potrebbe essere il post Bastoni, quindi ci sono diverse situazioni di mercato, andremo ad analizzarle tutte. Iniziamo innanzitutto proprio dalla situazione Bastoni-Barcellona. C'è stato il primo contatto tra il Barça e l'entourage del calciatore. Non si tratta di un contatto per destabilizzare l'ambiente Inter, né tantomeno di un contatto così per valutare l'interesse, ma ci sono stati primi contatti concreti, quindi per iniziare a parlare di contratto, di cifre eventualmente, e questo chiaramente è un passo in avanti per il Barcellona. Questo non significa che la trattativa è in chiusura, perché poi chiaramente il Barcellona ha avuto contatti con l'entourage, ma bisogna trovare l'accordo con l'Inter. L'Inter, come avevamo detto, valuta il calciatore 70-80 milioni e sembra difficile che ci possa essere un accordo con delle contropartite che il Barcellona vorrebbe inserire. Non si tratta di Gerard Martin, come appunto riportato da Fabrizio Romano, non è un calciatore di cui si è parlato e il Barcellona non si priverebbe volentieri di Martin, quindi sembra difficile che possa essere trovato un accordo inserendo delle contropartite, perché poi a quel punto sarebbero calciatori magari non titolarissimi del Barcellona. L'Inter vorrebbe soltanto cash in modo poi da poter gestire il suo mercato e il post Bastoni. La sensazione è che non siamo ad un affare vicinissimo alla conclusione, però chiaramente la possibilità che vada in porto c'è se il Barcellona ha messo Bastoni al centro dei suoi programmi di mercato, se sta spingendo già con l'entourage, è chiaro che è presumibile che si possa imbastire una trattativa. Inter che poi sarà chiamata a trovare il nome del successore del post Bastoni e da diverse fonti viene riportato un interesse per Calafiori, con l'Inter che sarebbe pronta ad offrire all'Arsenal 50 milioni. Chiaramente l'offerta per Calafiori, per un'offerta così importante, potrebbe avvenire soltanto nel momento in cui si concretizzasse la pista Bastoni-Barcellona e quindi con 70-80 milioni incassati da Bastoni e 50 invece da versare all'Arsenal per portare a Milano Calafiori. È quel tipo di trattativa che potrebbe permettere all'Inter di avere una continuità dal punto di vista tecnico, perché Bastoni è identificato come un ottimo sostituto, o meglio Calafiori è identificato come un ottimo sostituto di Bastoni. In quel caso l'Inter potrebbe anche percorrere la strada della continuità tattica, perché Calafiori può fare tranquillamente il lavoro di Bastoni sia in impostazione sia in fase di spinta. Naturalmente bisognerebbe trovare l'intesa con Di Marco, però insomma è un calciatore che può assolutamente fare quel tipo di lavoro. Ovviamente non è però un calciatore che negherebbe la possibilità del cambio del sistema di gioco. Dal mio punto di vista, però, l'ipotesi che si era paventata qualche giorno fa e che non è stata scartata, quella di incassare 70-80 milioni per Bastoni, portare un cambiamento dal punto di vista tattico e quindi investire poi quel ricavato su diversi calciatori, potrebbe essere una strada che potrebbe portare l'Inter ad essere ancora più forte, perché io immagino l'Inter attuale, togliamo Bastoni, mettiamo Calafiori, non abbiamo fatto un gran salto di qualità, ammesso che poi ovviamente OH3 non investa altri soldi per prendere per esempio il centrocampista fisico, per prendere un attaccante che salti l'uomo. Ecco, se OH3 ha intenzione di fare degli investimenti, allora Calafiori andrebbe benissimo. Se OH3 non ha intenzione di fare investimenti importanti, a quel punto la cessione di Bastoni può essere utile per finanziare diversi obiettivi. Solé, per cui si parla di una cifra intorno ai 25 milioni, Koné che dovrebbe essere intorno ai 40, magari una punta che salta l'uomo, per esempio si è parlato ancora di Moussa Diaby, torna di attualità il suo nome con Salah in direzione Arabia Saudita e quindi io chiaramente andrei un po' a dividere il ricavato e prendere calciatori che completerebbero la rosa e che secondo me comunque darebbero all'Inter una ventata di freschezza dal punto di vista tattico. Il nome di Koné ovviamente è nei radar mercati di mercato dell'Inter
a prescindere dalla situazione Bastoni. È un nome che era stato fatto la scorsa estate, è un nome ancora assolutamente valido, seppur ovviamente Gasperini non si priverebbe volentieri del calciatore, però c'è la situazione fair play finanziario che la Roma dovrà comunque rispettare. La richiesta sarà presumibilmente tra i 40 e i 50 milioni, l'Inter potrebbe avvicinarsi a quella cifra anche con l'eventuale cessione di Frattesi, che sia adesso direttamente in direzione Roma, non lo escluderei personalmente, o comunque una cessione di Frattesi ad un'altra società, presumibilmente porterebbe intorno ai 30 milioni la cessione di Frattesi e quindi poi avvicinerebbe di tanto l'obiettivo Koné. A centrocampo non è l'unico nome che si fa quello di Koné, ovviamente c'è Aleksandar Stankovic. Su Stankovic se ne sta parlando tanto, c'è interesse anche in giro per l'Europa, l'Atletico Madrid, il Borussia Dortmund, si era parlato un po', ecco, qualcuno aveva menzionato anche l'Arsenal, ovviamente ci sono tante squadre che vengono accostate ad Aleksandar Stankovic, però diciamo che l'obiettivo dell'Inter non è quello di prendere il giocatore e rivenderlo, ma di prenderlo e tenerlo stabilmente in squadra, un po' con lo stesso percorso che è stato fatto per Pio Esposito. Ovviamente Stankovic andrà ricomprato, c'è un diritto di recompra a 23 milioni che è vero, fa storcere un po' il naso l'idea di averlo ceduto a 10 e ricomprarlo a 23 dopo un anno, però diciamo possiamo vederla anche da un altro punto di vista, come se si fosse dato al Bruges una sorta di premio di valorizzazione. È vero, 13 milioni tra la cessione e la recompra sono tanti, non diciamo che sono una cifra irrilevante, però insomma ecco, probabilmente se avessimo tenuto Stankovic in rosa non avrebbe fatto neanche questo salto di qualità, però sicuramente su Stankovic l'Inter vuole puntare. C'è poi la situazione Carlos Augusto, che al momento non ha l'accordo per il rinnovo e chiaramente può diventare anche lui un uomo mercato per l'Inter. C'è l'interesse della Roma, potrebbe farsi vivo nuovamente l'Atletico Madrid che già era stato accostato a Carlos Augusto. Ovviamente da capire se si riesce a trovare l'intesa. Personalmente cercherei di trovarla perché Carlos Augusto è un calciatore importantissimo in una rosa, perché può giocare da terzo di difesa, può fare il quinto, è un calciatore che ecco, può inserirlo a partita in corso e dà sempre costanza di rendimento. Quindi insomma quel tipo di calciatori che magari non sarà titolare, sarà un gregario, però un gregario importante in una grande squadra. L'altro nome invece che potrebbe partire, quindi che potrebbe ecco, accendere le idee di mercato in casa Inter, è quello di Marcus Thuram. Thuram non è considerato al momento incedibile e tutto porta a pensare che l'Inter valuterà offerte se saranno congrue alla valutazione che fa il club nerazzurro di Marcus Thuram, se saranno offerte importanti, e la sensazione è che si valuteranno offerte quantomeno dai 60 milioni a salire, offerte che potrebbero arrivare dalla Premier League, anche perché insomma in Premier c'è una condizione economica, come ben sappiamo, molto diversa rispetto all'Italia e quindi non è assolutamente da escludere. Si era vociferato dell'Aston Villa, ma ci sono comunque tante altre squadre interessate. E sempre dalla Premier potrebbe arrivare una nuova offerta per Luis Enrique. Ricordiamo, a gennaio c'era stato il Bournemouth che aveva offerto 27 milioni, era un obbligo di riscatto, prestito con obbligo di riscatto, potrebbe farsi nuovamente sotto. A giugno, con ogni probabilità, Luis Enrique non sarà considerato più incedibile come è stato a gennaio, anche perché poi cedere a giugno, a luglio Luis Enrique significa avere ampio tempo per trovare il sostituto. Il sostituto che potrebbe essere Palestra è ovviamente un punto di domanda. Nei piani mercato dell'Inter c'è il nome di Palestra, ci sono però delle difficoltà legate alla valutazione e alla concorrenza, perché potrebbero non bastare neanche i 40 milioni di cui si era parlato, ecco, l'Atalanta potrebbe fare una valutazione superiore in virtù dell'interesse che potrebbe arrivare per l'esterno in prestito al Cagliari. Chiaramente interesse che arriva anche dalla Premier League. Quando arrivano questo tipo di club europei, club dall'Inghilterra, diventa sempre molto difficile andare a trattare e quindi la mia sensazione è che Palestra non sarà destinato all'Inter, però potrebbe accendere una speranza proprio l'eventuale cessione di Luis Enrique per una cifra compresa tra i 25 e i 30 milioni. Ammesso che arrivi nuovamente quell'offerta,
ammesso che non parta ancora prima Dumfries, che ha, ricordiamo, la clausola a 25 milioni, e quindi arrivasse un club dall'estero con i 25 milioni, Dumfries potrebbe accettare e l'Inter si troverebbe a dover sostituire l'olandese. Insomma, ci sono diverse situazioni di mercato aperte in casa Inter. Ovviamente le società iniziano anche a muoversi con un bel po' di anticipo sull'apertura poi ufficiale del mercato in estate. Diciamo che la situazione più in evolversi è quella legata a Bastoni-Barcellona. È da capire poi, se si concretizza, come l'Inter va a sostituire il calciatore. Il nome di Calafiori è solo l'ultima delle ipotesi che sono state paventate. Aspetto anche le vostre considerazioni nei commenti, se nel caso in cui venga ceduto Bastoni, e partiamo già dal presupposto, se voi cedereste Bastoni per una cifra tra i 70 o gli 80 milioni, e come andreste a sostituirlo, se prendereste Calafiori e quindi continuità tattica, prendere un calciatore che può svolgere tranquillamente il lavoro che fa Alessandro Bastoni, oppure se dirottereste quel ricavato su altri calciatori, quindi che possono portare differenze dal punto di vista tattico, ma possono portare anche a completare caratteristiche che al momento mancano nella rosa dell'Inter. Insomma, come sempre, discutiamone nella sezione commenti, e come sempre io vi lascio con un gran bel Forza Inter.